Ti avverto, chiunque tu sia O tu, che desideri sondare gli arcani della natura Se non riuscirai a trovare in te stesso ciò che cerchi Non potrai di certo trovarlo al di fuori Se ignori le meraviglie della tua casa Come pretendi di trovarne altre? In te si trova occulto il tesoro degli dei O uomo, conosci te stesso E conoscerai l'universo del divino